Agrigento al Teatro Pirandello l'evento Rileggiamo Francesco Crispi a 200 anni dalla nascita, l'intervento tra gli altri dei vertici della regione. Crispi fu innamorato della Sicilia e compì un atto d'amore quando cooperò con Garibaldi perché avvenisse lo sbarco e perché si avviasse il processo di unità e di unificazione. Poi il fenomeno non venne più controllato e si diede vita alle rappresaglie, agli arresti in massa, ai processi sommari nel Mezzogiorno d'Italia. Pur essendo un conservatore, Crispi fu un artefice della prima stagione della vera e propria modernizzazione dell'Italia. Basta pensare alla riforma degli enti locali, basta pensare alla istituzione delle IPAB per far carico allo Stato dell'attività di assistenza ai poveri, agli ultimi, ai diseredati. Un uomo che ebbe una grande visione, una visione europea, certo fu figlio del suo tempo, con tanti errori ma anche con tante virtù che seppe mettere in campo da ministro dell'interno, da capo del governo, da parlamentare. I problemi dell'Italia, soprattutto del Mezzogiorno d'Italia, cominciano dopo l'unificazione nazionale, migrazioni che cominciano alla fine dell'Ottocento, oltreoceano, e poi continuano all'inizio del secolo, si arrestano in parte durante il ventennio fascista e poi riprendono nel dopoguerra anche in Europa. Siamo sempre stati un popolo di migranti, solo che i nostri migranti stavano con due piedi in una scarpa.